Grazie a tutti. Lo sapevo, lo sapevo che non ero l'unico. Anch'io, capita a tutti di cadere dagli alberi ogni tanto, solo che non lo ammettono. Come dici? Cosa? Alcuni di noi fanno fatica a stare appesi ai rami, insomma non siamo come i pipistrelli, non abbiamo ali che ci tengano su. Fammi capire, tu eri salita su quell'albero perché... Cercavo i miei fratelli, si fittano sempre nei guai. Fratelli? Vuoi dire che ce ne sono altri? Certo. Siamo tanti. Dove? Dappertutto, sotto le rocce e dentro le buche. Di solito usciamo di notte così gli uccelli non ci portano via. Mi cadessero tutti i peli all'istante, hai trovato un altro mammut. Dove? Aspetta, credevo che i mammut si fossero istinti. Perché mi guardate? Ah, non lo so, magari perché sei una mammut. Io? Ma fammi il piacere, non sono una mammut, sono un opossum. Sì, questa è buona, io sono un tritone, questo è il mio amico Tasso e l'altro mio amico l'ornitorinco. Perché io il cosorinco? Vado a fare a lui il cosorinco. Quel tipo ti dà fastidio, sorella? Sorella? Esatto, siamo fratelli, opossum, opossum, opossum. Non ha tutte le rotelle che girano nel verso giusto. Non ha tutte le rotelle che girano nel verso giusto.